Volendieri, cedo alla violenza. Mi sembra infatti giunto il momento di un zimbatico intermezzo musicale. Volendieri. Voglio morire! No, no, questo pezzo non lo conosco, però provvederò a inserirlo nel repertorio. Nel frattempo, maestro, lei conosce champagne? Del maestro di Francia? Esatto. Ma che tonalità? Beh, direi senz'altro un va maggiore. Va bene. Chambagne, per brindare a un incontro. Chambagne, tu che eri di un altro, ricorda, quel giorno pioveva, ricorda, torni a Magona a casa mia. Vai! Chambagne, per brindare a un incontro, per te, tu che già eri di un altro. Ricorda, quel giorno pioveva, ricorda... Come hai fatto a sapere lo figlio di una vignotta? In che senso, signorina Pauvi? Canta, non ti fermo. Beh, che già eri di un altro. Questa è la canzone nostra. Vi è degustata. Per paraculo sei stato a informarti. Veramente io ero all'oscuro di tutto. Canta, non fa lo stronzo. Non fa il brindere. Per brindare a un incontro. I casi sono due. O parlo, o canto. Comunque mi permette, signorina Pauvi, di esprimere tutta la mia soddisfazione per aver riportato la gioia sul suo volto. Volto che mi appare vi è più... Vi è più... Vi è più vicino, paraculo. Shamban, per brindare a un indondro. Per te, che già eri di un altro. Oh, come si chiama il fignone? Scarico, scarico, boh. Hai capito, scarico. Beh, ma lasciamo fa' affatto a vedere. Ammazza che guanciacalla che c'ha e pare una piastra. Mi scalda troppo? No, anzi, ho piuttosto bisogno dei calori. Anch'io, signorina Pauvi? Chiamami Noce. Che stai a fare? Improvisazione. Lo sai che balli bene, stronzone? Lo so. Io il ballo ce l'ho dentro. Io non ballo, io creo, interpreto. Vieni qua che ti faccio vedere gazebo. Tieni pure il gazebo. Cap da cazzo. Di qua, di qua.